Benvenuti a una nuova puntata di Pagine Sarde e oggi il nostro ospite è il signor Bartolomeo Porcheddu. Lui è il responsabile di una rivista interamente in lingua sarda che prende il titolo di Logo Sardegna e ha anche un sottotitolo che è Mese con Mese in lingua sarda. Noi abbiamo molto piacere di avere qua con noi il signor Porcheddu che ci presenterà questa sua bella sfida editoriale, ma intanto lo conosciamo meglio perché lei in realtà, signor Porcheddu, nella vita fa tutt'altro oltre ad essere impegnato in questo grande progetto. Salute a tutti, innanzitutto. Io come tribaglio per campare fatto su funzionario amministrativo in ASL de Tattari, però ho competenze linguistiche che da poi dessa laurea mi sono specializzato in Tattari e in Casteddu in lingua e cultura sarda. E però tanto queste due specializzazioni la sappo gerfidas impreare in una cosa narramo su che mi è proprio a corso, e cioè la lingua sarda. E tanto da cui nasce l'idea di creare una rivista iscritta de sudotto in sardo. Abbiamo cercato di impreare questo sistema che meta portas sa rivista in Sardegna quando iniziano a bilingue vengono da poi promuovere tutto in italiano. Noi invece abbiamo cercato a valorare la lingua sarda dando l'importanza che si merita, ossia creando una rivista de sudotto in lingua sarda. Però narramos che è aperta a chi è sardo non lo conosce. E per questo noi mese con mese poniamo a parte intro di questa rivista un inserto con la grammatica in lingua sarda tradotta in italiano. Da poi siamo finalmente coscienti che non tutto, finché chi è ischi di vaidare in sardo, ischi di scrivere, queste cose sono diverse, sapere competenze per scrivere in sardo. E tanto accettiamo finza esos articoli che nos inviano in italiano e la redazione nostra lo traduce in lingua sarda, e più precisamente in lingua sarda comune. Con questo non queremos narrare che non teniamo conto di tutte le varianti linguistiche che sono in Sardegna, anzi, se uno nos invia un articolo in ottanese, noi lo pubblichiamo in ottanese tranquillamente, però se uno non rischia di scrivere in lingua sarda oppure chiede di scrivere in lingua sarda comunicando con il resto della Sardegna, tanto abbiamo imparato questo sistema che è la lingua sarda comune, che è stata qualche anno a come ufficializzata dalla regione autonoma della Sardegna come lingua investita dalla regione. Tutte le delibere regionali vengono tradotte in sardo in lingua sarda comune. E chi è iscritto in sardo a questa regione si vede torrente in seguito la risposta in lingua sarda comune. E noi per la prima volta abbiamo imparato questa soluzione della lingua sarda comune finché a tradurre gli articoli culturali. Infatti la rivista nostra è una rivista prettamente culturale. Abbiamo fatto fuori la politica e la cronaca e noi siamo proprio integrati del sudotto a questa cultura. Ecco, questa, signor Porcheddu, è anzitutto una bellissima sfida, me lo lasci dire, anche perché non mi sembra che sia solo un progetto che abbia come punto di riferimento il mercato locale, ma più in generale una sfida culturale. Ma è proprio questo che abbiamo fatto una sfida culturale, una maniera pro a valorare la lingua sarda, pro la mantenere via, che un conto è alla vaidare, un altro conto è all'iscrivere. Se da poi noi resessimo a iscrivere in sardo, vinzasa in questi elementi culturali che vengono impreati in università, in scuola, in cultura in generale, tanto la lingua non solo la manteniamo via, ma le diamo finalmente un valore meno più alto dessa lingua vaidata. Ecco, abbiamo detto che comunque questo della lingua sarda comune è qualcosa che sta emergendo in questi ultimi tempi e che anche la Regione Sardegna sta prendendo in considerazione. Avrà anche lei, attraverso questo progetto, inizialmente probabilmente incontrato delle difficoltà. Quali potrebbero essere le difficoltà in questo senso e ancora ne sono presenti? Narramo che a comincio tutto le cose nuove che erano
ischidas a studiare, che ne ischidas a comprovare, e la lingua sarda comune è una cosa nuova, mancare che noi abbiamo su esempio di lingua sarda comune, pensamente si storia. Non dobbiamo dimenticare che quando in Sardegna veniva scritta la carta di logo, sono stessi problemi di come viviano dando. In questo senso che Eleonora d'Arborea, quando ha scritto la carta di logo, non la poteva descrivere in tre varianti linguistiche quando fiano dando sa curatoria e sul regno di Arborea, ha descritto in una variante via, cioè una mediazione, ha separato una mediazione iscritta che via da sa sa mediazione entre sa montagna e sa pianura, entre sul lugutoresu e sul campitanesu. E quindi ha sviluppato una lingua iscritta che deve essere compresa e scritta, ovviamente dai tutti sudditi del suo regno su. E noi che siamo una regione autonoma di Sardegna e quindi abbiamo questa necessità di comunicare tra noi, cioè tra locutoresos e campitanesos, dobbiamo adattare una forma scritta che riuscissimo a comprendere ambos. Certo. Senta, a chi è rivolta in particolar modo la rivista? Avete un bacino d'utenza al quale vi siete voluti rivolgere in particolar modo, oppure in generale è una rivista rivolta ai sardi? No, questa rivista è aperta a tutti che hanno il piacere di leggere e di scrivere in sardo, anzi sì, questa rivista è due portas apertas, che non bada giornalisti che scrivono pro conto di altri, ma tutti i sardi possono essere giornalisti. Qualsiasi persona che ha il piacere di scrivere qualche cosa che ovviamente interessa la cultura della Sardegna non può inviare l'articolo e quindi diventa adesso giornalista di questa rivista. Ecco perché è una rivista completamente aperta. Poi abbiamo delle rubriche appartenenti a questa rivista che sono indirizzate a persone che amano la cucina, che potrebbe essere una rubrica che interessa la cucina sarda, oppure a persone che amano la parola in ruga, la cruciferba, questo che si narra in italiano, e che la rassegna libraria, oppure abbiamo aperto inizialmente una rubrica che interessa la femmina, che di questo argomento si deve da pagus in altri luoghi. Ecco, questa è la rivista nostra, una rivista aperta a tutto. Ecco, che riscontro ha avuto nella diffusione della rivista? Narramo che questa difficoltà non sono tanto in distribuzione, questa difficoltà sono sul fatto che non abbiamo un distributore unico in Sardegna, in cui noi possiamo affidare questa rivista e la bidere da voi vendita in tutti i punti principali, e quindi non dobbiamo affidare a più distributori e questo naturalmente è una spesa economica immensa che una rivista minore come la nostra fa che le ammattana proprio a seguire su passo. Vi credo. Senta, come nasce la scelta degli articoli e dei temi trattati mensilmente? C'è una redazione, come ci diceva, che approfondisce dei temi in particolare, oppure come avviene la scelta? Ma narramo che tentiamo sempre di mediare, no? Cioè in un numero noi che poniamo tentiamo di non fare prevalere troppo la poesia o troppo la cultura in generale, tentiamo sempre di accontentare un po' tutti i lettori. Ecco, ha avuto già modo di dirci che all'interno della rivista Logo Sardegna c'è un inserto di grammatica che mensilmente approfondisce diversi aspetti della grammatica sarda. Sì. Questa scelta e poi come avviene la scelta intanto di inserire un inserto di grammatica mi sembra abbastanza palese, cioè la voglia, la volontà di aiutare i lettori e di avvicinarli sempre di più al sardo e alla sua lingua comune, come ci spiegava lei. Però intanto come scegliete anche, per esempio, questo mese trattiamo il tema degli avverbi, quest'altro mese il tema delle congiunzioni? Beh, la grammatica è già pronta, nel senso che è già impaginata, già noi la siamo in fascicolos, tentando di la diluire in su tempus e di dare evidentemente al suo lettore un interesse in più per leggere la rivista. Questa grammatica è una grammatica di lingua sarda comune, tornando alla regione che abbiamo trattando in Sara,
ma la gente non ischi di testa la lingua sarda comune e magari timide e magari la critica senza ischire effettivamente di che si tratta. Ecco, vinza per questo motivo noi si poniamo sulla grammatica della lingua sarda comune, però la vagare conoscere a sa gente. E da poi la poniamo inizialmente a tradurre in italiano, però vagare a corsiare a sa lingua sarda, vinza sa gusto chi non comprende ne adesso tutto su sardo, oppure gusto chi vinza si su sardo lo comprende ne che renare una traduzione in italiano pro bidere effettivamente si la competenza e solo linguistica è conforme a questo che si è scritto. Credo che sia stato molto apprezzato questo inserto in grammatica, anche perché suscita parecchia curiosità, però nella struttura della rivista che voglio far vedere ai nostri telespettatori Logo Sardegna, io non vorrei dimenticare delle cose bellissime. Lei ha già citato le ricette in lingua sarda e il cruciverba, che lei ha chiamato, non ricordo... Paraulas in rughe. Paraulas in rughe, che per quanto mi riguarda non solo sarà difficile strutturarlo, però probabilmente difficile anche da risolvere, perché una parola che per me nel mio dialetto si sente con una certa lettera, probabilmente per la lingua sarda comune va intesa invece con un'altra lettera ancora. Questo è vero, infatti chi è struttura del suo cruciverba tenta sempre di imparare paraulas più comuni che si possono comprendere sia in campidanese che in logudorese. Se poi chiediamo ponere una parola in campidanese, al limite sa parola in rughe, specifichiamo e narramo ecco questa in campidanese in aragosi o in altra maniera. Poi ancora, a parte il cruciverba e le ricette, ci sono anche delle poesie. Le poesie ovviamente in lingua sarda. Una particolarità dei numeri che ho avuto modo di vedere è che diciamo che la tradizione si avvicina alle nuove tecnologie. Ecco perché negli ultimi numeri viene fuori anche la piattaforma Facebook, questo è il social network più diffuso e più utilizzato, dove a quanto pare nasce una improvvisazione di poesia come quelle che si facevano nel palco dei nostri paesi. E la musica questa è una bella cosa, che impariamo sulla tecnologia, vince per mantenere questa tradizione. O è improvvisare è difficile, che tocca deponere un palco, di allestire in una ida un'organizzazione per fare una gara improvvisata, mentre invece in Facebook non bighere nulla. E in Facebook si possono accedere a questo palco virtuale mizzas e mizzas di persone. Ecco per questo una cosa importante. Chi tratta da questa tecnologia ha compreso inizialmente che si può imparare pro la lingua sarda. Noi ad esempio abbiamo su chi mizza contatto in Facebook, su massimo che si può dare a esempio una pagina in Facebook. E quindi abbiamo approfittato di questa tecnologia vinza pro fare cantare oppure per separare queste gare improvvisate che venivano organizzate in Facebook. Ed è una cosa completamente nuova che comunque è bella da seguire. Ecco, spieghiamolo intanto meglio ai nostri telespettatori. Accade esattamente questo: c'è uno promotore di un tema che è esterno, sì, poi non sarà lui a portare. Come succedeva da tanto, queste gare improvvisate, veniva separato un tema, ovviamente dalle persone che non cantavano, però non essere condizionate da poi sul tema mattessi. E pertanto chi esebera su tema non partecipa a questa gara, esebera su tema e fa che gareggiare tre, battoro, poetas che sono collegati contemporaneamente in Facebook e tutto si manda a borta pari, a chi è doccata, manda da sotto a sua e quindi ben dopo indiesi da fuori una gara poetica già iscritta, invece innanzi si devia registrare, si devia trascrivere, come questa tecnologia si resesse fissamente era una gara poetica iscritta direttamente. Beh, certo che questo è un aspetto positivo. Adesso, dato che abbiamo tanto parlato di lingua sarda per forza di cose, io questa volta le faccio una domanda in sardo perché mi sento di fargliela in sardo. Il tenore dei primi di gettare poi la lingua sarda? Beh, narramo che siamo in un momento meno difficile per la lingua sarda, ma la cosa più difficile che stiamo affrontando è che ancora non è entrato in scuola.
Bada due leggi meda importanti, che è la legge regionale 26, la 482 nazionale, che però ancora non resiscono a far entrare la lingua sarda in scuola, sino in carchi caso e basta che non fa che però testo. Ecco, la cosa più importante che devono fare è far entrare la lingua sarda in scuola. Naramos che la gente lo chiede, però non siamo ancora pronti a queste istituzioni. De sicuro bisognerebbe qualche cosa di nuovo, qualche cosa in più, che più che costringere chi così sono rappresentante nostro istituzionale a far entrare la lingua in scuola. Su chi penso che a parte questa istituzione che certo tiene un ruolo importante in questo senso, però forse si deve bene per i desorbabos e desarmammas a provare a poi spizzinos soro a non time dell'imparare su sardo. Ma questa è un'altra cosa buona. De sicuro la lingua si deve fare in domo, si deve mantenere via in quale sia da contesto, le istituzioni sono comuni, le scuole, però narramos che mamma nostra non sanno fatto imparare l'italiano, che creano che l'italiano per noi poteva rappresentare una carta in più per giocare, per avere la vita. E noi a figlio nostro le dobbiamo fare questa stessa cosa, cioè le dobbiamo fare comprendere che la lingua sarda nostra potrebbe essere una carta in più, un'incrasa per giocare, è una cosa, una ricchezza in più, qualche cosa che io sana e chi altro non ha. Ecco perché dobbiamo fare questa stessa cosa che hanno fatto babbo nostro con figlio nostro. Ascoltate, e secondo voi Logo Sardigna potrebbe essere, a parte si intento che tenere ovviamente la rivista, ma potrebbe essere un aiuto in questo senso per la gente? Sì, noi infatti siamo una rivista culturale e si intende nostro il proprio gusto, e questo di diffondere la lingua sarda, di tentare di fare comprendere che il sardo è una lingua che noi teniamo in suo cuore, è una lingua che ci appartiene e che queremos a valorare e tutelare in qualsiasi maniera. Perica, come a Mornome da Borta, sul giornale locale nostro per diffuso non tiene spazio dedicato alla lingua sarda, solitamente sono strutturato completamente in italiano. Ma devo dire che questo è un errore madornale sia da parte del soggiornale sia da parte finalmente di chi lo gestiti, che un giornale che viene venduto solo in Sardegna non può non tenere conto di un elemento che è importante come la lingua. E su Unione Sarda e su Nova Sardegna non scrive manco un articolo in sardo, no? Non intames che i lettori vi lo preguntano, chi lo vedano, e non si comprende, non si riesce a comprendere proitte, la lingua sarda non la fa entrare in questo giornale quotidiano di diffusione manna, come inteso a Nova Sardegna. Io credo che imprende la lingua sarda e i suoi giornali devono balanzare iso come redattore, come da voi azionista del suo giornale e noi come cittadini, abbiamo a balanzare tutto. Certo che penso che lei porti con orgoglio questa sua sfida. Cosa si aspetta per Logo Sardigna? Cosa c'è nel futuro di questa rivista? Ma noi non intendiamo sardos, e come tutti i sardos siamo guerradores mannos. E abbiamo a guerrare finalmente accanto, abbiamo a potere per mandare avanti questa idea. E l'abbiamo a fare sperando sempre che qualcuno non possa seguire. Io se posso riconosco nel suo lavoro uno di quei sardi che ha capito che essere sardi non è solo un grandissimo privilegio, ma è anche una bella responsabilità. Certo, narramo su che mandando avanti una rivista di questo genere, una rivista culturale, abbiamo sufficientemente questa responsabilità di questo che stiamo facendo, di questo che stiamo giungendo avanti. Però questa responsabilità narramo che è proporzionale da questa soddisfazione che abbiamo ad chiediamo che questa rivista sta andando avanti. Lei ha ancora idea di investire in progetti di questo tipo, a parte Logo Sardegna, ha qualcos'altro in mente? Pro come no, nel senso che basta da Logo Sardegna o basta da grammatica della lingua sarda, però narramo che come intervista mandiamo avanti presentazioni dei libri che trattano della cultura della Sardegna,
altre manifestazioni di genere culturale che interessano sempre la lingua e la cultura sarda. Va bene, noi non possiamo fare altro che ringraziarla, signor Porchedio, per averci portato veramente in questo mondo bellissimo della lingua sarda, che dovrebbe essere in realtà il nostro mondo quotidiano, però mi sembra che ci sia ancora un po' di strada da fare, ma intanto lei ne è un buonissimo sostenitore. Quindi la ringraziamo per essere stato con noi e le lascio un attimo parola di modo che possa dare suggerimento ai nostri telespettatori per una possibile lettura. Già ci diceva che in realtà Logo Sardegna si occupa anche della promozione di libri. Sì, deo toro grazie a voi che mi avete convidato in questa televisione e a suo lettore se posso consigliare di comprare Logo Sardegna in Calesia di Edicola. Siamo tentando di distribuire in tutta la Sardegna e speriamo che i lettori siano contenti di questo che noi scriviamo. Se non sono contenti, non possono inviare questi articoli di solo e noi faremo contenti a isso. Assolutamente. Penso che i telespettatori di Pagine Sarde in questo senso siano veramente entusiasti di poter partecipare al suo progetto. Io la ringrazio ancora, signor Porchedo, mi sembra veramente il caso di dirlo, Atteros a Normezzo. Atteros a Normezzo. E io ringrazio anche la libreria Azzuni che oggi ci ospita e che ci ha voluto suggerire questo nuovo testo di Antonio Bacchis, che ha già delle pubblicazioni alle spalle, questo autore nuorese, però questa è la sua prima pubblicazione da solista, la possiamo dire in questo modo, ed è Mystery Shopper, che parla di una figura molto particolare e molto attuale, edito anche questo dal Maestrale, dalla casa editrice Il Maestrale, e parla di una figura un po' sopra le righe, ma molto attuale, e credo che incuriosirà un po' tutti. Io vi ringrazio ancora la libreria Azzuni, il signor Porchedio che è stato nostro ospite, e vi do appuntamento alla prossima puntata di Pagine Sarde.